Dottor Frankel Frankenstein Frankenstein Il mio nome si pronuncia Frankenstein Vuol prendermi in giro? No, affatto Allora si dice anche Fred Reich No, Frederick E perchè non Fred Reich Frankenstein? Perchè no? Come desidera, è lei il padrone Ah, padrone! Allora tu devi essere Igor No, si pronuncia Igor Ma mi avevano detto che il tuo nome era Igor Avevano torto, non le pare Buonasera E benvenuto Dottor Frankenstein Frankenstein Stin, sì certo Stin In futuro cercherò di ricordare Dottor Frankenstein Stin E se vuole seguire Stia vicino alle cantele Le scale sono pericolose Blue hair Dottore Rimetta a posto la candela Che lavoro schifoso Potrebbe andare peggio E come potrebbe piovere E come potrebbe piovere? No! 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 Sì! Profondo E amore profondo E amore profondo Lo volevo in profondo Da quando non so Lungo L'amore più lungo Possente Sì! Può! Poi! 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 che lavoro schifoso potrebbe andare peggio dai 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 no dai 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 no se tu mi guardi ridendo io rito no rischi no eri pronto proprio dai dai sshhhh